la luce accelera il passo, si sbriciola, scioglie ed espande, insegna agli occhi stupiti a cedere allo stupore. La luce la versa nell'aria, abbevera tutto il paese. Adesso la luce si sperpera in sabbia, si stacca dai muri, si mischia la polvere, l'odore di cibo rimbomba per tutta la strada e il quartiere. La voce di mamma richiama e sembra cantare una marcia. Ora il cibo ha scadenze, ora non servono orari, se non la voce che narra notizie e detta l'inizio del pasto. Per strada risolvo teorie, al buio maneggio i sogni, i volti si chiudono presto in gusci, ritornano vuoti, i passanti passano e basta, camminano verso qualcosa, i vicoli pare che vivano solo di carne guasta, quando sul letto esilio, quando estranea la casa, quando calpesti la terra, quando la terra non dice, quando raddrizzi i sentieri verso il cartello d'uscita, i vetri di casa specchiano lo stesso ghigno di ieri. La donna del bar mi sorride, racconta di cose del posto, è l'unica donna a cui parlo, diversa da bere ogni giorno. Le mani callose l'amore lo imparano presto a rubare, tra campi di sole e zanzare, o come diversivo del gioco, se avanza del tempo lo impiego, rimbalzo da ufficio a ufficio, conosco l'attesa memoria, il termo si forni scrostati, le facce intorno che sbuffano, riscaldano l'aria a parole. Nessun impiegato che sappia dirmi la mia condizione civile. Ho stato un anno in malese, nei saluti non ricambiati, nei gesti nervosi se passo, discorsi interrotti in mezzo, nei supermercati controllo, scadenze prodotti scontati. La cosa che sento più prossima è il pollo in offerta quel giorno. Qualsiasi cosa io faccia, mi sento gravare sul mondo, la febbre che indica il male, il neo che macchia la faccia, e sembra la colpa del niente che gli altri si portano addosso, sia la mia parlata, gli accenti dei posti sbagliati. Vorrei raccontarti ste cose, e che non parlo la tua lingua, intanto le dico allo schermo.